Oh, dimentica di avermi chiamato amore, dimentico anche io di aver ascoltato quella parola, quella parola che come vino rosso sulla bocca mi ubriaca, una sola goccia mi ubriaca ed un bicchiere mi avvelena. Oh, dimentico di essere stato felice in quell'attimo di ubriachezza perché tu non possa sentirti in colpa del mio lasciarmi andare e vagare nei tuoi vortici. Sì, la felicità spaventa. Oh, dimenticami che possa ora dimenticarti, sì, dimenticare tutto, il tuo nome, il tuo sorriso, i tuoi occhi, le tue mani, il tuo collo, le tue spalle, il tuo profumo, il tuo torace, le tue gambe ed i tuoi piedi ed il tuo amore, voglio dimenticare. E poi, quando è giorno, svegliami indicandomi l'orizzonte smarrito, indicami la nostra casa fatta di trasparenti colori a tempera spennellati nell'aria. Di sera, sì, di sera, raccontami che il buio è i nostri occhi chiusi, che non ci fanno riconoscere ed incontrare. Ma poi, ricordami chi sei. Poi dimentichiamoci. E poi, ricordiamoci ancora. Ancora, ancora e ancora, ancora. Raccontiamoci una bugia. Raccontiamoci che possiamo dimenticare la nostra esistenza. Oh sì, sì, è tutta una bugia. È tutta una bugia. Ossia, dimentichiamo di averla raccontata. E ricordiamo chi siamo. Ma la verità è che ti troverò sempre. Troverò i tuoi occhi. Troverò la tua bocca. Troverò le tue braccia. Troverò il tuo profumo. Troverò le tue spalle. Troverò le tue gambe. Troverò i tuoi piedi. Sempre. Anche al buio. Ovunque. Per sempre. Hoandy him asylum. его filtri conti. Doveto. Agri.